Previsioni per domenica 26 febbraio. Cielo sereno con precipitazioni assenti, temperature minime in diminuzione, massime in aumento, venti nord-occidentali di brezza tesa a tratti moderati lungo la costa, mare mosso con moto ondoso in progressiva diminuzione, gelate mattutine diffuse nelle zone interne e nei fondovalle e zone pianeggianti della fascia basso collinare costiera.